... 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 no no eh l'ho tamponato di cosa ho mollato il motore non glielo abbia distrutto lui ma è ancora il motore non glielo grande ma sono spesi attrape tuto buona buona sono sono Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.